Il duello è tra Francesco Messineo, attuale procuratore capo, e Roberto Scarpinato, titolare di importanti inchieste antimafia, attuale procuratore generale a Caltanissetta. È sui loro nomi che la Commissione per gli incarichi direttivi del CSM, l'organo di autoconvegno dei magistrati, si è spaccata per la nomina del nuovo procuratore generale di Palermo. La maggioranza ha proposto il capo della DDA di Palermo Francesco Messineo, mentre la minoranza sostiene Scarpinato. Tra i voti ottenuti da Messineo, quelli dei togati delle correnti moderate della magistratura Pina Casella dell'Unicost, Tommaso Virga, magistratura indipendente, e del laico del PDL Bartolomeo Romano. Due quelli per Scarpinato, dei togati di Aria, il raggruppamento delle correnti di sinistra, Paolo Carfi e Francesco Cassano, mentre si è astenuto il laico del PD Glauco Giostra. Di fatto la commissione, dividendosi, ha rimesso la decisione al plenum, che nominerà il nuovo procuratore generale di Palermo non appena il ministro della giustizia Paola Severino avrà fatto arrivare il proprio parere sui due candidati. Se il voto in plenum rispecchiasse quello della commissione, se cioè i gruppi si orientassero come hanno fatto i loro rappresentanti nei direttivi, la bilancia finirebbe con il pendere dalla parte di Messineo, che potrebbe contare su 14 voti sommando i 6 dei consiglieri di Unicost, i 3 di magistratura indipendente e i 5 dei laici del PDL, mentre Scarpinato avrebbe dalla sua i 5 voti dei consiglieri di Aria e in questa ipotesi, anche se ottenesse l'appoggio del primo presidente Ernesto Lupo, del procuratore generale della Cassazione Gianfranco Ciani, resterebbe comunque lontano dal traguardo e se alla fine a prevalere fosse Messineo si aprirebbe a stretto giro una partita ancora più complicata, quella per la nomina del suo successore al vertice della Procura di Palermo.